disperazione che delusione dover campare, sempre in disdetta, sempre in bolletta, ma se un posticino domani cara io troverò, di gemme d'oro ti coprirò. Se potessi avere 1000 lire al mese, senza esagerare sarei certo di trovare tutta la felicità. Un modesto impiego io non ho pretese, voglio lavorare per poter al fin trovare tutta la tranquillità. Una cadettina in periferia, una mogliettina giovane e carina tale quale come te, se potessi avere 1000 lire al mese. E allora eccoci qua, e siamo entrati proprio parlando delle lire. Qui siamo a canzone anni 40, 39 deve essere, Gilberto Mazzi, per parlare appunto di com'è il denaro e com'è cambiato in tutti questi anni. Ricordiamo le monete di una volta, quelle che avevano un valore forse intrinseco per il valore del metallo, che era così una volta, no? Pontelli. Ma ci sono delle date storiche che sono fondamentali. Uno, quando Nixon abolì la legge della convertibilità del dollaro circolante in oro. Dopo tutte le monete, tutte le valute hanno il valore nominale che viene dichiarato o sulla moneta o sul pezzo di carta, che poi non è carta ma è cotone. Parlare di valute e di monete in questo periodo qua, appunto con l'avvento delle criptovalute, è abbastanza complesso, però due sono gli aspetti secondo me fondamentali. Un conto è la valuta, un conto è il valore che la valuta ha. Sono due aspetti che possono essere addirittura in contrasto l'uno con l'altro. Parto da un esempio reale, non poetico. Il 10 giugno in Svizzera ci sarà un referendum che propone la moneta intera, cioè per evitare eventuali crisi finanziarie future, alcuni economisti assieme ad altri esponenti universitari, la Svizzera è molto divisa relativamente a questo argomento, hanno proposto che la creazione di base monetaria avvenga solo attraverso la banca centrale svizzera. Teniamo presente che attualmente del volume monetario svizzero solo il 10-15% viene emesso dalla banca centrale, il resto viene creato dalle banche, cioè una moneta che viene definita scritturale, una moneta cioè che praticamente non ha alcuna base economica. Per cui un conto è la valuta, un conto è il valore. Il valore è sulla base di cosa viene valutato. Il valore di una moneta viene valutato dalla componente finanziaria e economica mondiale, dai vari operatori, in rapporto alla sostenibilità del debito, alla crescita economica, al disavanzo pubblico, di conseguenza a fattori fondamentalmente economici. Le criptovalute hanno alla loro base un algoritmo, hanno tanto valore quanto questo venga accettato da sempre un maggior numero di persone. Nel momento in cui uno non l'accetta più, automaticamente perde la validità di titolo di credito. Per cui questo dopo certo, affronteremo la questione anche criptovalute in maniera più dettagliata. Ermanno, il denaro come si crea? Allora, il denaro appartiene a quello che io chiamo la neuroeconomia. Il denaro di per sé non ha nessun valore. Se lo date al vostro gatto, al vostro cane, non gliene frega niente. Se gli date un pezzo di bistecca, apprezza molto di più. Se gli date una moneta d'oro, non sa che farsene. Quindi evidentemente è un tipo di percezione del valore che è tipicamente umana. Ed è uno stimolo, perché dando valore, essendo una condivisione che determinate cose hanno un determinato valore, perché sono rare, come può essere l'oro, come può essere altri metalli preziosi, vengono ambiti. E allora da qui nasce la moneta, ma parliamo prima dell'evento di Cristo, quindi parliamo qualche secolo prima di Cristo. Perché? Perché lo scambio diretto, così nasce l'economia, io ti do 2 polli, tu mi dai una capra, non funziona.
l'economia rimane legata a un'area molto piccola e non si riesce a diffondere. E questo è il principio per cui devo trovare un mezzo di scambio che è al di fuori del contesto dell'oggetto, ma che contiene un valore di un certo tipo. E questo valore, allora più di adesso, è legato all'energia. Quanto uno lavorava, tanto riusciva a mettere via e tanto riusciva poi ad avere la capacità potenziale di poter comprare o vendere e quindi acquisire denaro in cambio. È un mediatore il denaro, è un mediatore che peraltro ha una sua capacità di imposizione e lo troviamo per esempio nei Vangeli. Dai a Cesare quello che è di Cesare, dai a Dio quello che è di Dio, parla esattamente della moneta romana. Rifiuta la moneta romana dicendo quella non appartiene alla nostra tradizione e al nostro tipo, modello di vita in quel momento, perché la moneta romana era un modello di vita. Peraltro la moneta è anche un sistema di comunicazione, è un sistema virale, tant'è che poi gli imperatori ci mettono la propria immagine perché sarà simbolo e quindi acquisirà un valore non soltanto diciamo numismatico, ma anche un valore vero e proprio di simbolo di un impero. E così prosegue. Nel Medioevo c'è la scomparsa totale della moneta, saranno i domenicani a ricostruire il valore della moneta e quindi a stampare moneta, e poi via via tutte le altre città, e prima di tutte Venezia stampa per la prima volta dopo l'impero romano la moneta d'oro, che è il ducato. Subito dopo ci sarà Firenze con la moneta, col fiorino, che stamperà anche lei la moneta d'oro, per cui il povero Dante Alighieri viene condannato a pagare da Bonifacio VIII, papa dell'epoca, suo acerrimo nemico, 5.000 fiorini di multa. È una condanna a morte, ma questo fa parte dell'epoca. Allora, cosa avviene proprio in quell'epoca? Che torna dalla Cina Marco Polo e dice: in Cina, e nessuno ci crede, in Cina io non devo andare con l'oro, io vado con un pezzo di carta e quel pezzo di carta mi viene tramutato in oro. E sembra una fantasia. E nasce la carta moneta. E chi la impone la carta moneta? Un certo Gengis Khan. Poi, naturalmente, Kublai Khan, che è il nipote, proseguirà in questa direzione, perché la gente può attraversare il deserto, può girare mezzo mondo, ma nel mondo, nell'impero mongolo, quel pezzo di carta, se io lo presento a un cambiavalute, è obbligato a darmi oro, pena la morte. Questa era la legge di Gengis Khan. E allora cambia improvvisamente, quella moneta diventa virtuale per l'epoca, esattamente quello che noi abbiamo nel telefonino, perché nell'immaginario dell'epoca un pezzo di carta, peraltro fatta con legno di gelso, no? È talmente strana che è inimmaginabile, e in Europa nessuno ci crede, ma un po' alla volta, ma è l'inizio della fondazione della base aurea. Quel pezzo di carta deve corrispondere da qualche parte a un fondo aureo, cioè a una quantità di oro pari al valore di quel pezzo di carta. E nasce la base aurea, che poi proseguirà in tutti gli anni successivi fino al fatidico momento in cui De Gaulle, estremamente arrabbiato nei confronti degli Stati Uniti, dice: io ho tot tonnellate di carta dollari, ve li restituisco, voi mi mandate tonnellate di oro corrispettivo. In quel momento viene detto naturalmente la banca centrale americana adempia al debito, e in quel momento viene fuori che da questo momento il dollaro vale per quello che è la domanda e l'offerta, cioè diventa un titolo di borsa. Quindi se è richiesto aumenta il suo valore, se invece non viene richiesto può diminuire.
e questo alto e basso non è più legato alla base aurea, la base aurea sparisce e poi con i presidenti successivi ci sarà la famosa deregulation al punto tale dove tutte le regole bancarie che erano basate sulla base aurea saltano. Questo è. Arriviamo ad oggi dove la tecnologia che ci dà una certa garanzia sul valore di quello che noi possiamo proporre attraverso un telefonino, attraverso una carta di credito, attraverso il proprio orologio, abbiamo visto la pubblicità, io posso acquisire e il mio credito, la mia credibilità è nel mio telefonino. Ecco che come in qualche millennio il valore e la concettualità della moneta si sia trasformata. Certo. Zampieri, cosa resta della base aurea? Ma, a parte che ecco, io ormai nutro un profondo pessimismo nei confronti delle valute tradizionali e del sistema di pagamenti tradizionali. È proprio per questo che poi mi sono specializzato e ho approfondito il discorso delle criptovalute. In fondo per me rimane poco o nulla, rimane un ente centrale, la banca centrale, che stampa carta, che io definisco carta straccia, sotto la quale non ci sta più niente, anzi ci sta qualcosa, ci stanno debiti. Ci saranno i debiti dello Stato e sto solamente aspettando, e sono convinto che prima o poi arriverà, sarà questione di 1 anno, di 2 anni, di 3 anni, ma arriverà un'altra pesantissima e profondissima crisi finanziaria proprio perché non si riuscirà più a coprire il debito, non si riuscirà più a mantenerlo controllato come stanno facendo adesso con le politiche monetarie che io definisco in parte truccate, in parte artificiali dalle banche centrali, quindi non si riuscirà più a controllare questo enorme fardello finanziario di carta straccia e di debito ed esploderà una grande e profondissima crisi finanziaria dove io sinceramente, magari mi sbaglierò, non lo so, vedo addirittura che molte valute tradizionali spariranno. Ma dopo quando spariscono dove torniamo? All'oro? No, c'è il nuovo che avanza, c'è la rivoluzione nuova che sta avanzando. Cioè quale? Quella della criptovaluta. Ma che riferimento? Allora una volta si diceva tanto oro, tanta carta. Sì. Adesso con la criptovaluta qual è la garanzia? Chi garantisce che questa criptovaluta non sia una bolla speculativa? Allora io potrei obiettare dicendo, ma cosa c'è sotto adesso il dollaro, sotto l'euro, cosa c'è sotto? Debiti e basta. Che valore abbiamo sotto che mi fa da garanzia, da sottostante? Una volta c'era l'oro, come diceva giustamente lui, fino al 1971, quindi la convertibilità in oro, poi è stata abbandonata e adesso cosa c'è? C'è una montagna di debiti e di carta straccia adesso. Le criptovalute, magari dopo riusciamo a vedere anche un paio di slide perché me le sono portate in modo per dare qualche esempio un po' più concreto. Le criptovalute non sono solamente una valuta digitale che quindi non esiste a livello fisico. Dietro la criptovaluta ci sta un concetto, una piattaforma ed un progetto che si chiama blockchain, che è una cosa molto più complessa, molto più importante. La criptovaluta è solamente lo strumento. La blockchain è il vero cuore di questa nuova tecnologia. Attraverso la blockchain non si effettueranno solamente pagamenti. Prendiamo ad esempio il Bitcoin. Il Bitcoin è una classica criptovaluta nata come mezzo di pagamento, ma esistono tutta una serie di altre criptovalute che possono essere utilizzate come mezzi di scambio di beni e servizi. Ethereum, per fare un esempio, è una piattaforma che permette scambio di smart contracts, quindi non solamente una funzione monetaria. Quindi dietro c'è qualcosa di molto più complesso, di molto più sofisticato dietro alle criptovalute, che si chiama blockchain. Dopo magari, non so, facciamo 2 parole oppure posso... visto che abbiamo per esempio, c'è un precedente di queste criptovalute? Un precedente? È stato fatto qualche esperimento prima di queste valute digitali? Se pensiamo a Bitcoin è nato nel 2009, quindi sì. Non è che sia così giovane, è arrivato in questi giorni, è dal 2009 che Bitcoin e la sua blockchain, sulla quale ovviamente si appoggia Bitcoin, sono in circolazione ed esistono.
Attualmente è già possibile acquistare immobili, case, automobili, pagarsi le vacanze, andare a fare la spesa con le criptovalute, è già possibile. Non c'è dubbio, però Quindi, la solidità, chi è che mi garantisce un minimo di riferimento di solidità? beh, la solidità è fatta dall'incrocio della domanda e dell'offerta e dalla gente, dagli utenti che condividono questa criptovaluta, come diceva prima lui. Solo che il nuovo ecco, le caratteristiche importanti di queste criptovalute e della tecnologia che ci sta dietro è che è una tecnologia che parte dal basso. Quindi non esiste un ente centrale che controlla la valuta o la emette, non esiste. Non esistono gli intermediari bancari, per esempio, che si frappongono tra me e lui, magari, se vogliamo scambiarci un bene, un servizio, o se vogliamo scambiarci anche un bitcoin. Non esistono gli intermediari, quindi pensate anche alla rivoluzione che ci sarà in campo finanziario. Quindi, ma questa entità che gestisce questa moneta prepara dei bilanci, ha dei riferimenti quantitativi? non esiste, è una criptovaluta che nasce dalla rete, condivisa da tutti gli utenti della rete. Tutte le transazioni, per esempio, di Bitcoin sono, anche se sono anonime, però sono rintracciabili, sono tracciabili su internet e visibili da chiunque nel mondo, in qualsiasi momento. Quindi così come è nata può sparire? Ma per far sparire le criptovalute e la blockchain bisognerebbe azzerare internet, spegnere internet. No, questo sì, perché non c'è nessun altro organo centrale che le controlla. È possibile che succederà anche ci sono delle armi contro internet, gli americani l'hanno già usate in Serbia, ma c'è un precedente storico. Che sarebbe quale? In Germania, Schacht, che è uno dei più grandi banchieri e finanziere, ministro delle finanze del Terzo Reich, inventa il MEFO, che è un prodotto inesistente, non legato alla banca nazionale tedesca, alla Bundesbank, e che viene distribuito con un interesse del 4-5%, forse anche di più, dove tutti corrono a comprare questa valuta che non esiste, non ha una base concreta, e ad investire in questa cosa che sarà poi il finanziamento della guerra, perché sarà quella che finanzierà tutto il secondo conflitto mondiale. Questa valuta viene acquistata per esempio dal padre di Kennedy, dal nonno di Bush, perché fanno una speculazione su questa cosa inesistente. Quindi diciamo avveniva attraverso la rete, avveniva attraverso un meccanismo molto più semplice, magari cartaceo, perché allora si credeva molto nella carta, ma non corrispondeva a nessuna valuta e non c'era nessuno che garantiva. E questo fu l'inizio, e lo stesso Keynes, quando seppe di questa cosa dopo la guerra, perché era una cosa assolutamente segreta nel senso era ufficiale, ma nessuno sapeva qual era il bandolo della matassa. Keynes dice è una cosa che si può fare, ma il Terzo Reich l'ha fatta male, cioè Schacht l'ha fatta male, ed era il banchiere di Hitler, il banchiere che fu processato a Norimberga e assolto peraltro, perché era quello che aveva finanziato il famoso attentato ad Hitler. Certo. Midoia. Diciamo che si può andare ancora più indietro nel tempo, fino al Greenback, che aveva finanziato lo sforzo bellico unionista nella guerra civile. Anche in quel caso si trattava comunque sostanzialmente di pagherò. Come mai quelli tedeschi erano riusciti a compiere un apparente miracolo economico? Perché la Germania invadeva Stato dopo Stato e praticava un'economia di saccheggio, quindi per onorare i pagherò usavano spesso le riserve auree della Repubblica Ceca, della Slovacchia, di tutte le loro prede, finché appunto è stato possibile. Innanzitutto, il valore di una moneta è
nel senso più classico termine, la sua utilizzabilità per pagare le tasse di uno Stato. Se uno Stato riconosce un metodo di pagamento per le sue tasse, la moneta ha un corso legale, è accettata. Ci sono naturalmente oggigiorno altre teorie. C'è chi dice che le monete sono tali perché possono estinguere debiti bancari privati. Nel caso del Bitcoin va aggiunto che c'è una grossa componente di costo di generazione. Certo, la produzione, il costo di energia. E che oggigiorno comunque muove un grosso indotto, perché, per fare un esempio, Nvidia, che produce molti dei processori utilizzati per il mining, è uno degli esempi di azienda che fa profitti grazie al Bitcoin senza necessariamente investire in Bitcoin. Questo è anche un modo per spiegare il valore del Bitcoin, perché ogni Bitcoin nuovo è più difficile da estrarre del precedente. Ad oggi sono stati estratti, mi sembra, il 70 o 80%. Circa l'80%. Vuole spiegare meglio questo passaggio, perché i nostri telespettatori non sono Infatti addentro. sono stati estratti l'80% dei 21 milioni potenziali di Bitcoin, ma siccome gli ultimi sono molto più difficili dei primi da difficili estrarre, in che senso? perché all'inizio, quando veniva estratto, diciamo, un blocco di per dirlo in termini molto semplici, quando veniva stato un blocco mi sembrava fossero di 50 bitcoin alla volta. L'algoritmo stesso fa in modo che man mano che si arriva vicino al limite dei 21 milioni, che è il numero massimo, questo valore si dimezza. Quindi mi sembra sia stato calcolato che i 21 milioni dovrebbero essere raggiunti attorno al 2040. 2032 32, sì. Quindi c'è una componente di costo per estrarre un Bitcoin, quindi per sostenere questo modello, diciamo, di profitti dell'indotto è necessario che il Bitcoin valga sempre di più. Non trae il suo valore dalla sua utilizzabilità per pagarsi la spesa, perché nessuno si paga la spesa in una valuta che oggi vale 10, domani 100, dopodomani 50 e dopodomani 200. Certo, le fluttuazioni di valore sono... E le banche centrali sono anche degli istituti che servono per mantenere una certa stabilità e per operare politiche monetarie. È uno strumento la politica monetaria. In questo caso invece la quantità la base monetaria data dal numero di monete e del loro valore è una variabile esterna che nessuno sa precisamente spiegare. Ci sono naturalmente varie teorie, ma nessuno può dire io posso dire quanto varrà il Bitcoin domani. Certo. Allora, volevo introdurre nel discorso anche Maurizio Pallante, perché sicuramente a sentire questi discorsi qua, insomma, le saranno venuti un po' i capelli dritti, no? Mal di testa. Anche mal di testa. Voi della decrescita felice, diciamo, non siete sostenitori del PIL sempre in crescita, no? Quello che oggi sembra sia diventata quasi un'ideologia. Adesso parlare del PIL sarebbe complicato, se volete ne posso anche parlare, ma per limitarmi alla moneta, no? Secondo i calcoli più prudenti circolano nel mondo una quantità di denaro, di moneta, pari a 16 volte il valore monetario del PIL mondiale. Secondo altri calcoli è il 41 volte. Limitiamoci al calcolo più basso. Se con un sedicesimo di tutti i soldi circolanti si può comprare tutto quello che serve per vivere, perché poi si vive con le cose, non si vive con le monete, gli altri 15 sedicesimi che cosa sono? Fuffa, va bene? È un tentativo, in tutto il discorso sulla storia della moneta è mancato un passaggio, che la moneta è nata come mezzo di scambio di beni, no? È diventata il fine. Non è più un mezzo, e chi aveva capito tutte le cose da questo punto di vista
Cioè io suggerisco a quelli che fanno investimenti in borsa, investimenti in banca e così via, di leggere Pinocchio, perché lì c'era tutto. Quando Pinocchio ha 5 monete d'oro, il gatto e la volpe cosa gli dicono? Vai nel campo dei miracoli, piantali e verranno altrettante piante piene di denaro. Cioè il voler fare i soldi con i soldi. Staccato completamente, no? Vuol dire, se io ho bisogno di mangiare e vado dal fornaio e mi faccio dare un panino e ci metto 10 euro dentro, cosa mangio? Uno più ricco ci mette 50 euro dentro, cosa mangia? Allora qui c'è tutta una grande allucinazione collettiva in cui si pensa appunto che quello che conta è far crescere la massa monetaria, perché il PIL è un valore monetario tra l'altro, no? Va bene? Allora dico, quando le persone sono convinte che si possono fare i soldi con i soldi, cioè, possono stare tranquille che prima o poi c'è qualcuno che gli prende quei pochi soldi che hanno investito per fare i soldi e lo lascia in mutande, come è successo con Pinocchio e con la Popolare di Vicenza, per esempio, no? Io dico, non è giusto, ci mancherebbe altro, ma c'erano persone che volevano fare i soldi con i soldi, che investivano per il fatto che gli venivano garantiti dei tassi di interesse molto alti, sì o no? Queste persone sono paragonabili a Pinocchio? I banchieri che gli hanno fatto credere sono paragonabili al gatto e alla volpe? Sì. Allora io credo che è tutto qua. Allora, quello che conta nell'economia sono le cose. Noi abbiamo bisogno di vestiti, abbiamo bisogno di cibo, abbiamo bisogno di una casa, abbiamo bisogno di riscaldamento, tutte queste cose qua. Ecco, possibile che si sia arrivati al punto di far credere che il mezzo di scambio delle cose che ci servono è diventato il fine dell'attività economica e produttiva? Queste cose noi, è l'ultimo concetto che voglio dirvi, popoli diciamo mediterranei, le sappiamo almeno da 3-4 mila anni. Adesso facciamo finta di dimenticarcene, no? Conoscete il mito del Re Mida? Sì. Bene. Il Re Mida sfida Apollo, Apollo sfida il Re Mida in una gara di cetra, di poesia, il Re Mida vince e Apollo gli dice va bene, hai vinto, che cosa vuoi come premio? E il Re Mida dice voglio che diventi oro, non pezzi di carta, oro, tutto quello che tocco. È morto di fame. Certo, Puntelli, siamo vittime di un'allucinazione. Però vediamo di ragionare nel 2018. Allora, in relazione a cosa sottende la moneta e la valuta attuale, è vero, c'è un mucchio di debiti, ma non dimentichiamoci che il debito è la ricchezza altrui, il debito non è una forma di formaggio che invecchia col tempo, il debito viene rinnovato ogni 8, 10, 15 giorni e vengono emessi nuovi titoli perché qui si rappresentano forme di finanziamento per lo Stato che li emette e soprattutto forme di guadagno per chi ci investe, punto 1. Punto secondo. Fare i soldi con i soldi. Nel momento in cui uno Stato si ritrova indebitato e per acquisire consenso elettorale elemosina, prebende a persone che non se lo meritano, questo lo disse Lamalfa nel 1978 intervistato da Alberto Ronchey, visto che piacciono tanto i riferimenti storici, uno Stato che spende in pensioni e in stipendi col debito pubblico è destinato alla disgrazia finanziaria. Tanto è vero che noi l'esempio ce l'abbiamo a 100 km da qua, basta andare in Svizzera. In Svizzera lo sapete quali sono tra le 10 professioni più pagate nel cantone di Zurigo, dove c'è la miglior qualità di vita del mondo, la miglior capitale del mondo e il più alto tenore di vita perché costa tutto molto caro. Sono l'ostetrica, la maestra d'asilo e la maestra elementare. Ovviamente non sono le 3 più pagate, ma sono tra le prime 6. Questo cosa vuol dire? Non è il mondo cattivo, il denaro cattivo o le forme di pagamento, è l'utilizzo che si fa del denaro, perché è vero che io non mangio il panino con i 10 euro dentro, ma la gente quando va a prendere il pane non vuole il pane, vuole il prosciutto, quindi la moneta è un certificato di credito che mi permette a me compratore di acquisire pane e prosciutto e al panettiere l'indomani andare a comprarsi un gelato o un paio di pantaloni con la stessa moneta di scambio. Perché ci sia qualcuno che produce il prosciutto, produce il pane e produce ma il allora vedete che il discorso non è la moneta il discorso è la finanziarizzazione dell'economia rispetto all'economia industriale. Adesso da 5-6 anni tutti quanti sono contro l'economia finanziaria e i disastri dell'economia finanziaria.
finanziaria. Fino al 2011 parlare di PMI venivi bollato, e lo posso dire perché lo hanno detto a me dei ministri, come un vetero post-industrialista comunista, a me del comunista tra l'altro. Questa è la realtà. Noi abbiamo vissuto in un alone completamente staccato dalla realtà, dove la realtà finanziaria sembrava l'unica realtà. Io ricordo fino al 2004 un ministro dell'economia, Tremonti, che adesso viene visto come la persona più intelligente, diceva che il futuro dell'economia italiana era la finanza creativa e tutti gli andavano dietro, l'unico cretino che scriveva contro, e veniva anche preso a male parole. È stato un sogno in cui tutti ci hanno creduto, bisogna ritornare indietro, non c'entra niente la valuta, ma è l'utilizzo che si fa, perché anche i derivati hanno una ragione storica di esistere ed erano stati fatti per gli agricoltori, per evitare che durante il periodo tra la semina e raccolta di un bene non si andasse al di sotto di un determinato valore. Quindi anche la finanza, se viene ben utilizzata, è positiva, non è tutta la finanza negativa. È che purtroppo noi abbiamo ecceduto nella finanziarizzazione dell'economia e ci troviamo in una situazione come quella attuale, ma non c'entra né la valuta né la finanza, è l'utilizzo che facciamo di questi strumenti che è decisamente sbagliato. Certo, andiamo un attimo in pubblicità, ma torniamo subito e volevo sentire anche gli altri ospiti a proposito anche delle considerazioni appunto di Pallante. Ora cercheremo di capire se siamo tutti quanti coinvolti in questa allucinazione collettiva come l'ha definita. Qualche minuto, torniamo subito, TV7 Match.